Abbiamo vinto Abbiamo vinto all'ultimo E siamo in oro Raga siamo in oro Mitico Attenzione star mitica Un roller Una cazzo di skin Vabbè dai Vabbè Allora qua abbiamo Ricompensa gratuito Mille verdoni Ok vabbè Come dici te Allora qua le cose costano Ma come costano di più adesso Ma in che senso Vabbè Aspettiamo qua c'è questo evento qua Sfida John Cena C'è la sfida di John Cena Raga Andiamo fuori a questa Mi sono scocciato di fare Sembra stato classificato Andiamo fuori a questa sfida Questa è la squadra Io ho questo topo di minchia qua Non è che io stia capendo molto Però Vabbè Abbiamo fatto Praticamente Gli ho fatti Se voglio danni Qua sto succedendo Alla fine del mondo Vediamo se riusciamo a vincere Andatele a fare danni Cazzo Cazzo Quel coso Mamma mia Il panto Se cominciamo così Riproviamo Vediamo se troviamo qualcuno di più Vabbè Abbiamo trovato un altro topo come noi Topo alla riscossa Porca puttana Che cazzo ha quel topo lì È più forte di me Non ci siamo Non ci siamo Non ci siamo Abbiamo perso È inutile ormai Abbiamo perso Non c'è più niente da fare È impossibile questa cosa qui Vabbè Siccome non voglio perdere tempo E ho capito che Perderò solo tempo A fare questa sfida del cazzo Facciamo una classificata Almeno ritorniamo in diamante Facciamo qualcosa Abbiamo rapina Quindi Forse è meglio che imprendo Gelinto Ok Partiamo già a fare danni Io l'ho tirato però qualcosa Vabbè Edgar Forse non ha capito Come speranze Non ne ho Stiamo difendendo bene Alla fine Dai Cazzo vabbè Vabbè Sentirò il potenziamento Già Adesso però Ci sono anche gli altri Da attaccare Quindi È una cosa positiva Via di qua Via di qua Via di qua Cazzo è Porca troia Non me ne ho accorto Minimamente Che avevamo messo Quelqu'oso lì Abbiamo vinto Dai Abbiamo vinto Dominio Dominio Cazzo Gelinto Guardate le squadre di merda Che abbiamo E vi rendete conti da solo Uno lega mitice Vabbè Edgar Tra l'altro Porca troia Mi ero difeso bene Da Edgar Che arriva a quello Porca puttana Non voglio Sfrecare i cosi E questa Già l'avevo persa Finora Tutto bene Finora Uccidetelo Ok Ok È servito qualcosa Almeno Abbiamo rimontato La grande Non bisogna Sprecare Queste Occasioni Bisogna vincerla Bisogna vincerla Manca pochissimo Raga Praticamente Ce l'abbiamo fatta Abbiamo vinto Di nuovo Dominio Vabbè Questo evento Proprio Dobbiamo vincerlo A tutti i costi Vabbè Io mi metto qua Bello Tranquillo Cazzo E meno male Che dovevo stare Tranquillo Sono troppo intelligente Ragazzi Sono troppo intelligente Come una capra Come una cazzo di capra Porca puttana Porca troia Ragazzi Vabbè Abbiamo capito Hanno vinto Dai Non so che cosa Mi sia successo In questo partito Gelindo Gelindo Mi prende Gappo Allora Tutti loro Sono tutti Lassopra E' inutile Che Eccoli Caprone Caprone Di Edgar Ok Resta solo Quel colt Di sta minchia Bossa Ok Ok Super easy Andiamo a fare L'altro Fottuto Due su due Ok Ok Attenzione Siete due contro uno Potete batterlo Perfetto Allora Rapina Di nuovo Mamma mia Questa rapina Però Andiamo a vedere Se ci riusciamo Dai Allora Bravissimo Che si è già Tantato ad attaccare Subito Praticamente Già subito Con i danni Abbiamo vinto Ormai Dai Non c'è storia Non c'è stata storia In questa partita Stravinta Per 2% Dai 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 Avanziamo Avanziamo Fottetevene Di difendere Tanto abbiamo vinto Non ci arriveranno mai Fatti Tutti questi danni Sì Oh Foot Brawl Io ritorno Vediamo di fare Qualche cosa Fatta bene Come si deve Che cazzo No Raga Ricominciamo Però Ma che cazzo È Porca Di quella Puttana Raga Porca Troia Porca Che cazzo È Raga Non abbiamo Giocato Non abbiamo Giocato Porca Puttana Almeno Vediamo di Vincere Questo Oh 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 Sono Fortissimo Raga Sono Fortissimo L'ho Distrutto In un Modo Incredibile Cazzo Porca Puttana Raga Non è giusto Così Ok Porca Non si vede Più Un cazzo Amici Non si vede Più Un cazzo Non c'è Andate La Dentro Abbiamo Finito Or Due Eh Vabbè Di Che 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 Grazie. Grazie.